che sboccia una formica ragazzi guardate il mio dito guardate che gigante ma è gigante ma sono così le formiche di campagna guardate che roba ma ma che grande guardate il mio dito è grande quanto il mio dito è gigantesca mi da un orso, mi stacca un dito aspetta che vi faccio vedere bene guardate guardate che grande che è è gigantesca guardate il mio dito guardate che roba mamma mia guardate che formiche giganti ma questa non è una formica sì sono formiche giganti ragazzi è pazzesco no non hai visto un formiche così grande che roba guardate che è grande guardate il mio dito è grande quanto il mio dito sono pazzesco grandissime sono 3 centimetri 3 centimetri